Vediamo ora come scaricare e installare Tibula su Windows. Apriamo Google Chrome, andiamo su github.com/ia/tibula, releases, scarichiamo la versione per Windows, in questo caso RM64, ci dice che ha bloccato il download perché è sospetto, diciamo di proseguire comunque. È stato scaricato correttamente, apriamo il folder e vediamo l'archivio, in questo caso right click, extract all here, estraiamo tutto e vediamo che all'interno appunto è presente Tibula. A questo punto clicchiamo shift right click e vediamo che è presente un comando open command window here. Quindi apriamo la command window in questo folder, vediamo il contenuto e vediamo appunto che è presente tibula.exe. Adesso se noi lanciamo Tibula di per sé ci dà appunto l'help e vediamo che l'ultimo comando disponibile è wizard. Wizard è un comando che ci permette di preparare il setup di Tibula in maniera guidata, quindi scriviamo Tibula -wizard e ci chiede a questo punto l'utente, il nome utente, l'amministratore di Tibula, di default admin, lo lasciamo così. Ci chiede una password, mettiamo la password, ripetiamo la password. Adesso ci chiede su quale indirizzo vogliamo che Tibula sia in ascolto. Localhost sarebbe questo computer e solo questo computer. Se utilizzassimo invece l'indirizzo 0.0.0.0 sarebbe in ascolto su tutte le periferiche di rete di questo computer e quindi se questo computer fosse collegato ad una rete sarebbe raggiungibile dalla stessa rete. Lasciamo localhost, la porta di default è la 35248, la lasciamo, ci chiede se abbiamo un certificato HTTPS, non ce l'abbiamo quindi proseguiamo. Adesso ci chiede di scegliere fra SQLite e MySQL, di default ci suggerisce SQLite. Nel caso in cui scegliessimo MySQL ci chiederebbero username, la password, l'host e la porta oltre al nome del database al quale collegarsi. Quindi proseguiamo. Avendo scelto SQLite ci chiede il nome, il file name del database, ci suggerisce tipo la DB e così lo lasciamo, la lingua di default, inglese, il livello di errore ci suggerisce 3 info, va benissimo così, e adesso ci chiede il nome del file da salvare, il nome del file su quale salvare la configurazione, ci suggerisce tipo la JSON e lo lasciamo. Adesso richiediamo la directory e vediamo che ha creato un TibulaDB che è il database e un tibula.json che è il file di configurazione. Tibula, fra i vari comandi disponibili, c'è start ci permette di lanciare Tibula. Start, se fosse presente un tibula.json nella stessa directory, automaticamente carica la configurazione da quel file e la utilizza per configurare Tibula. Quindi adesso noi scriviamo Tibula -start ed ecco che Tibula è stato lanciato in localhost sulla porta 35248. Apriamo dunque un nuovo tab in Chrome, andiamo su localhost 35248 e vediamo che effettivamente Tibula è pronto e in ascolto.